I carabinieri di Reggio Calabria hanno arrestato 3 persone per violenza privata, tentata truffa, falso e sostituzione di persona. L'indagine avrebbe documentato l'attività di un nucleo organizzato di persone che manipolava informazioni in suo possesso e le offriva a mo' di ricatto ai congiunti di persone coinvolte a vario titolo, realmente o ipoteticamente, in vicende giudiziarie. Tra gli arrestati il poliziotto Antonino Consolato Franco. 5 persone sono state arrestate dalla squadra mobile di Catanzaro con l'accusa di estorsione aggravata dal metodo mafioso. Dalle indagini la squadra mobile ha accertato la completa sottomissione di un titolare di una nota concessionaria di autovetture di lusso. L'imprenditore non ha mai denunciato i suoi aguzzini, i quali a loro volta non hanno mai pagato le autovetture acquistate. 2 di loro investono un ruolo apicale all'interno della cosca Lo Bianco collegata ai Mancuso di Limbadi. 5 persone sono state arrestate nell'ambito dell'inchiesta su presunte irregolarità fiscali e violazioni ambientali nella gestione della discarica di Catanzaro. Nel corso dell'operazione compiuta da Guardia di Finanza e Carabinieri del NOE sono stati sequestrati beni per 12 milioni di euro. La Procura di Catanzaro ha chiesto inoltre l'interdizione da pubblici uffici per 3 persone, tra cui il commissario per l'emergenza ambientale Graziano Melandri. In Calabria vivono 352.000 minori, pari al 17,5% della popolazione, ma i servizi in loro favore sono pochi, tanto che la regione occupa gli ultimi posti della classifica nazionale. Il dato è emerso dal secondo Atlante dell'infanzia a rischio diffuso da Save the Children alla vigilia della giornata dell'infanzia. La Calabria nella classifica dei servizi per minori è davanti soltanto alla Campania per quanto riguarda in particolare gli asili nido.